Scusa eh Non so, hai ragione Se no poi quando rivede il video bestemmia che dà Ma no, sicuramente E' vero Vai, ora dai, è meglio di te No, prima faccio la stessa Oh Comunque Corrado è molto frenato Dalla situazione freni appunto Ha tanto di marcia E perciò si limita No, non va piano Però si frena con anticipo Oh qua stiamo saltando raga Siamo volati Ma no Oh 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 Un Oh Oh 00 Oh Che Oh a vedere a vedere o anche a fare se salisse si va a mettere 42 secondi si? miglia! ma secondo me si sta fomitando un po' qua addirittura si sta fomitando l'arrivo questa eddie se tu la fai zecchiera del rettor non puoi fare un po' il favorentico ma non è così sempre non è così però tieni qua ma quello proprio non si limita il tipo non si limita no, quello proprio si è un po' di schia questo l'ha fatto a lui questa sgommata a terra c'era delle sgommate ah, però vedete quelle bravo io l'ho vista ancora molto andata proprio qui questo specchietto era questo è un po' di schia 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 questo si guarda la parola è anche per noi di 88 km poi mi ha gioccolto di terra qua eh vedi minchia che bravo porca troia se rallenta sta difficile troppi più cavalli di me sono duecento e rotti cavalli sono duecento e rotti cavalli sono duecento e cinque vedi questo l'ha fatto a voi insomma è un po' di schia un po' di schia un po' di schia che vorrei qua vedo schia un po' di moto ogni volta che possa essere se raffredda lo raggiungiamo un po' di schia ma andate se vi andate ci sono weccupate ma andate poi qua c'è il polenco giallo non esiste la città lei tiene qualche modo questa è quella unica nottella un po' di culo un po' di masano e poi di qua andiamo a trovare una vita bellina 110 103 ma questo è feroce quello dove questo si può fare pure più veloce poi qua questo è il lente quello dopo e di poter entrare veloce però conviene frenare, stare lati, stringere qua ha già tutta la lente e la fai tutta l'accelerazione di scivoli veloce e di 120 capito inizia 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.